Bella a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo episodio di Super Bad TV. Oggi giocheremo a Extreme Car Diving. Si parte raga. Si parte. Allora, andiamo a fare una bella gara. E se vi piace lasciate un commento e iscrivetevi. È come se fosse GT5 online, però gratis. Pochino maledetto. Attenzione ragazzi. No. Ecco, ho sbagliato. Parte e finisce qui la prima gara raga. E adesso ci vedremo a un'altra gara. Eccoci qui ragazzi, siamo tornati in una nuova gara. Adesso dovremmo fare il giro tondo. Sì. Oh, perché lo so? Non va bene. Allora noi andiamo in fondo che puoi fare un salto bellissimo e ci sistemi. Si parte con calma. Ok, c'è anche questo salto perfetto. Ok, eccoci ragazzi, abbiamo una macchina tutta distrutta. Adesso vedete un salto molto bello nel vuoto ragazzi. Atterraggio perfetto, ci giriamo, si parte, boom. Bene, la prossima volta. Che sono anche. Eccoci. Eccoci ragazzi. Stiamo parlando. Mi sembra che è il penultimo checkpoint. E infatti. Cioè no, vabbè raga. E concludiamo anche questa raga. Concludiamo anche questa. È arrivata la pubblicità raga. Cioè poi una cosa. E ci rivedremo alla terza gara. Eccoci qui ragazzi, siamo tornati in una nuova gara. Stavolta è come se dovremmo scaricare tutti questi micchi. Sarà molto complicato raga. Scusate. Dai. Oh raga, sto facendo schifo.
Fa cuore! Perché? L'abbiamo preso. Che culo, raga. L'abbiamo preso. Dai. Oh, ma perché stai pubblicità? No, no. Non si può. Calma, raga, calma, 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 calma. Calma, mamma, mamma. Affancuore. Beh, perché? Aspetta. Ok. Ok. No. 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 Io muoio, raga. Allora, raga, ci rivedremo quanto avrò concluso questo. Eccoci qui, ragazzi. Abbiamo concluso quella parte maledetta. Alleluia. Adesso il checkpoint si trova da quella parte. Salto. Ok. Vaffancuore, raga. Eccoci, eccoci. Eccoci, ragazzi. Perfetto. Dai, dai, dai. No. Adesso questa parte. Cosa ho fatto di male? No. Perché questa maledetta pubblicità? Perché? Tieniti vicino ai tuoi Non nemici. me ne interessa a me. Oh. Tocca. Ma dai. Eccoci, questo è qui il checkpoint. E dopo andiamo indietro, ma ciao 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 ciao. Adesso andiamo a prendere anche l'altro checkpoint forse. Ah no, no, no. Eccoci, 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 eccoci. Eccoci, no. Fuck you very much. Fuck you. Fuck you, fuck you. Dai. Oh, ragazzi, vedremo quanto sarò arrivato lì. Ma ragazzi, il checkpoint l'ho preso, finalmente. E adesso sfilare qui e poi qui. E c'è la fine. Non l'ho presa. La prendiamo indietro, ma ciao ragazzi. Ciao, vabbè, sono una pubblicità. Cioè dice che io stupidi. Quindi ragazzi, l'episodio finisce qui.
Se non vi siete iscritti al canale iscrivetevi e per questo video lasciate 10 like e lasciate un commento. Vabbè raga.